auguri di buon 2014 a tutti quanti auguri chien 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 alla sante auguri a tutti gli amici di Youtube, MySpace, Facebook, Twitter, Gruppone, anni 70-80 Dr. Wittage, Paul Gaines, Universo Parallelo, Angelo J, America Costa, gli amici di Stracult, Marco Giussi Lallocircosta gli appruzzesi gli appruzzesi gli amici della Sardegna gli amici della Sicilia gli amici di tutta Italia di tutto il mondo buon anno 2014 e salutiamo anche Fiorello e tutti gli amici dell'edicola Fiore auguri auguri Fiore auguri auguri grazie